La vita cambia colore, continuamente. Ci sono momenti in cui abbiamo l'energia del giallo, altri in cui lavoriamo con la passione del rosso, e possiamo tornare bianchi, come pagine ancora da scrivere. La nostra storia è senza dubbio tricolore. Proteggiamo il verde con le scelte di ogni giorno. E abbiamo capito che innovare è colorare fuori dai margini. Io la vedo così. Vivere è cambiare. E non mancherà mai il colore per farlo.